Sesta corsa al Cirigliano di Aversa, non andate via perché la prossima è abbinata alla Tris Quarta e Quintè, si tratta di un miglio per anziani di categoria G, premio Montebulciano Non corrono Crinto Light e Carico P, restano in 13, 5 in prima fila, 5 in seconda e 3 in terza Se ne sta già andando l'autostart, piuttosto veloce Chiara Stella, l'errore di Adrian Falu, Umbrella Ege interviene a largo Poi Clay Session OP veloce dalla seconda fila, Betterra S in terza posizione allo steccato Umbrella Ege leader da favorita, 200 in 14 e 7 Adesso decelera un po', Umbrella Ege e consente a Clay Session OP di avvicinarsi Si è partito bene dalla terza fila, Boato di No che agisce dalla seconda pariglia Primo quarto in 29 e 2 Si elimina Clay Session OP lasciando scoperto Boato di No, nella cui scia si è posizionata Umica Terza pariglia per Zinco, quarta per Corallo DLS Anzi si tratta di Aliante e Ido in quarta pariglia Ritmo notevole, 44 e 600, Boato di No Riesce a sistemarsi secondo sul calo a palo lontano di Chiara Stella Rimane chiusa a Betterra S Un minuto scarsi il primo giro Umbrella Ege precede Boato di No ed Umica Poi Zinco con all'interno Betterra S Sbotta di Galoppo Chiara Stella E così Umica scende in terza posizione ma ha pochi argomenti 15 e mezzo il chilometro Continua la marcia in avanti sul passo di Umbrella Ege Che acquisisce chiaro margine Lo scatto in terza ruota di Big John LF Al cui interno c'è Zinco e più all'interno ancora Betterra S Che adesso trova da correre Battute conclusive con Umbrella Ege che ha chiuso da tempo la partita Boato di No, Netto secondo Mentre la lotta per il terzo vede emergere il numero uno Betterra S, 3-15-1 L'arrivo probabile ed ufficioso Media che dovrebbe aggirarsi intorno all'1-14-6 1-14-7 per la vincitrice Umbrella Ege attesa Conferma lo stato di forma L'allieva di Sabato di Vincenzo Che neanche allenatore Per i colori del signor Vincenzo Bisogno Da Civilation e Istria LJ La targata LJ Va a concludere Netta Mentre Boato di No conquista un ottimo secondo posto A precedere Betterra S A più tardi Berlati Cucu Per i colori del signor Vincenzo Bisogno Per i colori del signor Vincenzo Bisogno